Se tu vedi la mia... qui c'è la manovella Ma ecco la coda, quella che fa... no scherzo Bene! Adesso vi faccio vedere il lato buono Ieri ho raggiunto delle velocità di galoppo che pensavo impensabili su tuttino Sì, eh Infatti il mio papà era qua a vedere, fa me vi lario un po' Vieni, respira, respira Yeah Ma?